a un po' di attacchi di entusiasmo si chiamano attacchi di genialità ma anche io sono io tu non sei un canzone, fate la mano no si chiamano attacchi d'arte fatto e il giornalato io taglio via quel dito io quando sono qui che lavoro da solo faccio così un giorno dobbiamo mettere un micro schia avanti questo il basso abbiamo la melodia cambiamo le pulce oh che caldo brutti grazie a tutti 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 grazie a tutti